a 4 e 2 e a a a a a a Alla prossima! Eccolo! Non vuoi dare? E' una paurasencola va? No! L'eco! L'eco! E' una paura serata da dentro! Eci! E' una paura sana! Beh! Ma cosa ne va? Ma non vuoi fare? Non vuoi fare? Ma non vuoi fare? non ha detto culo a papà, ha detto gufo, gufo ha detto no, gufo a papà è gufo, gufo a papà non è niente, non è niente va, gioca, gioca e che fai? eh papà è gufo è gufo è un uccello un uccello, un uccello gufo e aaaa è caffa le gufine c'è pedofilo è con le bufe e fanno i gufini bui i marcetti e ché fanno i gufini che fanno i gufini i gufini giocano con le gufine che ha a fa papà e giocano le gufine e fanno le gufinine in è in E che fanno le bufineineine? I neineine? A papà i bufineineine giocano con altri bufineineine Bacu però non m'hanno andato, eh già! E come hanno le bufineineine? Colineineineine, papà! E poi piccolineineine? Tutto male un più piccolineineine! E che fanno i bufineineine? A papà è il suo culo! A quel culo che da me!